rimasti veramente affascinati e conquistati da questo progetto, da Fuori la Voce, da questa iniziativa, e volevamo appunto estenderla a tutti voi studenti. E questo perché non si può più accettare di leggere la notizia sul giornale oppure parlarne in classe, parlarne tra amici di questa violenza sulle donne e poi finita lì, quindi finita lì. Ci siamo resi conto che dobbiamo noi muoverci, che deve partire tutto da noi. Ci siamo abituati a vedere normale ciò che normale non è. Oggi dobbiamo essere noi adulti. E presentiamo Monia Novello, che è colei che ci ha aiutato nel nostro percorso. Un grande applauso. Che ha avuto il privilegio di entrare a far parte del meccanismo Fuori la Voce. Fuori la Voce è un'iniziativa che nasce dall'idea di una persona fantastica, che è il signor Daniele Lei, che parlando con dei rappresentanti del milanese ha pensato di creare un'informazione utile e sana che possa essere sfruttata in modo positivo per affrontare queste tematiche così importanti che sono la violenza contro le donne e il bullismo nelle scuole. E cercando di mettere insieme l'organizzazione per questa iniziativa ho avuto la fortuna di incontrare questi 4 stupendi ragazzi dei quali sono veramente molto orgogliosa, perché sono una espressione di una sensibilità che oggi molto spesso manca. E sono fiera di loro, sono fiera di essere qui e sono fiera anche di voi, perché sono convinta che il cambiamento e la chiave di qualsiasi cambiamento sia nelle vostre mani, che siete giovani, che avete in mano un presente ed un futuro da regalare a quelli che sono più deboli e che meritano comunque grande attenzione e grande rispetto. Io non ho la competenza necessaria per fare da relatore e quindi anche qui siamo stati doppiamente fortunati, perché abbiamo incontrato quelli che sono i relatori di oggi, che sono, per quanto concerne la parte legale, l'avvocato Tania Busetto del Forum di Venezia, psicologica la dottoressa Alessia Fessoni, e per quanto concerne la parte medico-ginecologica il dottor Paolo Scatamini.